Grazie, grazie davvero. Vi voglio bene. Grazie, grazie. Poi vi dico una poesia. E poi vi dirò anche gli affluenti nel posto, ma non oggi. Grazie, tagliatore, lancio di Cazzazzone. Stacco, stacco, stacco. Vieni, Andrea. E' più dura. E' più dura. E' più dura. E' più dura. Senti. E' più dura. E' più dura. Grazie. Anfiltro. Grazie a voi.